Caduta sul letto prima. Caduta sul letto seconda. Stavo scalando un monte strano e quando sono arrivata in cima sono caduta e non arrivavo mai in fondo. Quando sono arrivata a terra ho cercato di svegliarmi, ma sognavo di svegliarmi e non ci riuscivo. Poi ho sognato di cadere dalla terra e di imbalzare sul mio letto come sono svegliata. Caduta sul letto prima.